Basetta House, Enriccio, ex ormai ex batterista degli ex Otago, non pensa ai parti ma pensa alla musica, nebraska. Just get a mind if you want to play out the time that I want to share. Allora, questo è il nuovo progetto, si chiama Louisville, ricordatevi. Dichiarazione della serata, attenzione del riccio, ex otago. Ex, ex, ex otago, con due ex di riccio. L'unico ex, ex, ex otago. Grazie. Grazie.